Sada fa burdello So, Ciro, ci faccio un piacere a chi sta? E' meglio vederlo soffrire Chi è? Facciamo una partita? Scusi perché non ti riparo Portalo via! Ma che ci fai? Ma vattene! Sta giornata era troppo bella Strano! Ma che vuoi? Si? Ho avuto la grande... Tutti l'am Radio Ma che vuoi? Non mi prende? No! L'am Radio Vi sono vantati! Non mi prende! E' un genio. Ma che vuoi? Non mi prende! Ecco, Ciro! Vuoi farti ammazzare di botte? Non mi rimane il dosso, ora. Non mi rimane il managolo, eppure si fosse.